Siamo in registrazione ufficialmente, quindi adesso buonasera a tutti e do la parola a Franco Toniolo per il suo intervento. Quindi prego Franco, dimmi se vuoi completare la tua presentazione o se vuoi subito le slide. No, subito le slide. Buonasera a tutti, mi hai già ampiamente presentato. Direi di passare subito, ecco, brevissimo. Allora, l'introduzione Claudio l'ha già fatta, quindi vado direttamente, anche perché ci sono altre due, poi come avete sentito, relazioni, e quindi vado direttamente a illustrare le slide. Credo che sia appunto da tutti ormai riconosciuto che per salvaguardare la salute in generale, in particolare in questa fase pandemica, va riorganizzato e potenziato il territorio. A dire il vero, abbiamo fatto una prova generale, diciamo così, di questa serie di conferenze in una precedente videoconferenza di circa 15 giorni fa, dove sono state avanzate delle precise proposte riguardanti il potenziamento del territorio. Con questa serata, prima di questo ciclo, si prosegue per quanto riguarda l'assetto ospedaliero e delle strutture intermedie. Quindi il tema di stasera è in particolare questo, come avete visto, diciamo, dalla locandina generale delle iniziative programmate. E naturalmente Eccolo. c'è qualche telefono un po' aperto che fa un po' di interferenza. Vabbè. Naturalmente anche alla luce di quanto prevede il Recovery Plan e in particolare la missione 6. E io mi limiterò alle linee generali. Però che c'è qua un quadrato che... Speriamo che si chiuda questo collegamento. Ho cercato, ho chiuso, sì. che ho tanti partecipanti, siamo in 58, quindi prima di benissimo, trovare il microfono aperto ci impiego un po'. Certo, benissimo. Io naturalmente traccerò solo le linee generali perché, come ha già anticipato Claudio, poi l'assessore Petrolito, che mi seguirà subito, sarà, diciamo così, molto più concreto. La prossima. Allora, secondo me l'ospedale ha un assetto strutturale con le ultime disposizioni programmatorie sostanzialmente valido. Però sono necessari aggiustamenti di sicuro e i suggerimenti che sinteticamente propongo alla vostra attenzione sono comunque in attesa dell'annunciata revisione del DM70 sugli standard. Sapete che c'è un decreto ministeriale che appunto ha definito gli standard ormai da tanto tempo, da troppo tempo, che va rivisto. Il ministro Speranza l'ha preannunciato, quindi lo attendiamo in tempi brevi. Per quanto comunque ci riguarda, le linee generali, a mio avviso, sono queste. Innanzitutto bisogna dire basta ai tagli dei posti letto, perché siamo sotto la media europea. Poi Petrolito vi dirà con qualche esempio concreto, in alcune aree siamo abbondantemente sotto il 3 per 1000, che è già Scusami Franco, ti ho disattivato anziché il neo entrato, abbi pazienza, riattivati l'audio. Ecco, dicevo, allora non so a che punto, dicevo che l'assetto strutturale dell'organizzazione ospedaliera a mio avviso è ancora valido. Ha bisogno però di robusti aggiustamenti che stasera si possono solo delineare rispetto a un'analisi delle nostre esigenze,
ovviamente in attesa dell'annunciata revisione da parte del ministro Speranza del decreto ministeriale 70 sugli standard appunto ospedalieri, che ormai è vecchio e che vanno rinnovati. A mio avviso, comunque, i punti fondamentali sono questi. Basta tagli ai posti letto, siamo sotto la media europea e, come vi dirà Petrolito, in alcune aree abbondantemente sotto il 3 per 1000, che è già un parametro basso. Il secondo punto è quello relativo alla necessità di riequilibrare il rapporto tra hub, che i non addetti ai lavori sono gli ospedali capoluogo di provincia, e gli spoke, perché così dice il piano, quindi sono termini tecnici, che sono gli altri ospedali della provincia, diciamo, o dell'azienda sanitaria. Perché si è ampiamente rilevato, sempre qui credo Petrolito lo confermerà con alcuni esempi, che c'è uno squilibrio, si è troppo centralizzato e alcune funzioni fondamentali vanno svolte anche negli altri ospedali, non tutto concentrato nel capoluogo di provincia. Poi c'è l'assoluta necessità di reintrodurre la funzione dei letti di lungodegenza, che proditoriamente l'ultimo piano ha soppresso, pensando che le attività che venivano svolte dalla lungodegenza potessero essere svolte dagli ospedali di comunità, che sono importantissimi, lo vedremo dopo, ma fanno altre cose. La lungodegenza deve essere fatta in costanza di ricovero ospedaliero. Altro punto, c'è stata una delibera della Giunta regionale, che vedete citata 782 del 2020, che riguarda diciamo, la organizzazione temporanea, evidentemente, dell'assetto ospedaliero, rispetto alla quale, secondo me, vanno precisati alcuni aspetti. Gli hub, cioè gli ospedali di capoluogo di provincia, devono essere covid free, perché non è possibile che questi grandi complessi ospedali abbiano anche il problema, diciamo, di trattare i ricoverati da Covid, salvo rarissime eccezioni, perché se uno ha problemi di neurochirurgia in quel momento è chiaro che però sono eccezioni. Vanno previsti da 1 a 2 Covid hospital per azienda sanitaria, in maniera però coerente con l'attività ordinaria degli altri ospedali e reparti. Sempre Petrolito, credo, ma insomma posso dirlo anch'io a livello generale, abbiamo assistito nella prima e nella seconda ondata della nostra regione a commistioni assolutamente insostenibili e alla paralisi delle attività ordinarie, perché non si sono separati, diciamo così, i percorsi, non si sono individuati in maniera chiara i reparti o gli ospedali interamente dedicati al Covid, senza, o almeno in maniera assolutamente, diciamo così, più congrua possibile, dedicati a. Nel recovery plan abbiamo visto che ci sono finanziamenti importanti per l'ospedale sicuro, che vuol dire sostanzialmente tutta la normativa antisismica, ma non solo, e per il rinnovo del parco tecnologico, quindi grandi apparecchiature, eccetera. Qui bisogna che riusciamo ad individuare le priorità, perché finanziamenti ci sono, ma non sono, diciamo così, sicuramente in grado di sopperire a tutte le necessità. La prossima. Questo che vi ho detto in estrema sintesi per la parte ospedaliera. Le strutture intermedie. Sempre con i finanziamenti previsti dai recovery plan, a questo punto non c'è nessun alibi per il completamento delle strutture intermedie. Voi sapete che mentre i tagli ai posti letto ospedalieri,
disattivazione completa della lungodegenza è stata immediatamente operata. Per l'alternativa, almeno per le parti compatibili, non certo lungodegenza, non già detto, e ospedali di comunità, l'alternativa, diciamo, di tipo assistenziale o le necessità assistenziali nel territorio sono state attivate per circa il 50%. Quindi l'indicazione mia, penso del partito, è che gli ospedali di comunità, le unità riabilitative territoriali, l'hospice, come pure in generale le strutture sociosanitarie, salute mentale, disabilità, ma su questo ci sarà una apposita videoconferenza, anche per il fatto che adesso ci sono ulteriori risorse rispetto a quelle previste a livello nazionale dal recovery plan, la Regione Veneto non ha nessun alibi, quindi questi vanno attuati in tempi rapidi al 100%. La prossima. Ok, magari Franco, spero siano chiari a tutti, queste strutture intermedie siano note nella loro funzione e programmazione. Ok, sono quelle strutture che sono a cavallo tra il territorio e l'ospedale e sono previste già dal piano sociosanitario antecedente a questo. Però se magari dopo nelle domande ci sono chiarimenti, ma spero sia chiaro a tutti, insomma. Sì, certo, era implicito, voglio dire, io cerco di fare una presentazione insomma abbastanza veloce, dopo sono assolutamente a disposizione per qualsiasi chiarimento, perché se mi metto a illustrare tutti i contenuti rischio di tirarla un po' troppo per le lunghe, ma a disposizione per qualsiasi chiarimento. Sempre con riferimento, diciamo, alle novità introdotte dal Recovery Plan, PNRR come volete, troviamo ulteriori finanziamenti sotto la voce innovazione per un maggior collegamento ospedale-territorio. Ora, mentre si parla molto spesso e giustamente dell'integrazione sociale e sanitaria, che è uno dei nostri punti fermi, secondo me va anche ribadito che c'è un problema di maggior collegamento fra ospedale e territorio, sia assistenziale, quindi il rilancio dei dipartimenti trascurali tipo materno infantile, geriatria, anziani, e come vedete do solo i titoli, perché altrimenti diciamo, il cittadino utente si trova sempre un po' diciamo così, in compartimenti stagni, finché in ospedale ci sono certe procedure e regole, poi non è più in ospedale, ha bisogno di assistenza collegata ai problemi che ha in parte o del tutto quasi risolto a livello ospedaliero, ma a livello territoriale spesso c'è una frattura. Quindi bisogna rilanciare il collegamento anche sul territorio, anche su questo profilo, non solo sociale e sanitario. Poi informatico-telematico, per cui la cartella clinica deve essere condivisa dai medici di medicina generale. Noi sappiamo bene che questo non è. Allora, come si fa a continuare a diciamo, richiedere, teorizzare, non so come esprimermi, che il cittadino utente deve essere assistito con una presa in carico globale se dopo non dialogano neanche i maggiori, diciamo, fornitori dei servizi, ospedale da un lato e territorio dall'altro. Questa volta abbiamo una precisa indicazione nel recovery plan e anche dei finanziamenti vanno assolutamente portati a casa, finalizzati, come altre, diciamo così, vanno consolidate tutte le attività di telemedicina, eccetera. Accenno solo perché non si pensi, qualcuno non pensi che il partito non abbia presente il fatto che naturalmente stiamo parlando di ospedale e di strutture territoriali che hanno posti letto, che hanno comunque una caratteristica ben definita, ma
nella nostra elaborazione, e questa sarà ripresa dalle successive conferenze annunciate, bisogna tenere presente che nel nuovo assetto c'è la costituzione delle case di comunità, che sono una importante novità che sarà illustrata e che, come dire, speriamo che funzioni. Dobbiamo porla all'attenzione in maniera molto importante e forte la nostra regione, perché costituisce la porta di accesso per il cittadino a tutti i servizi sanitari, sociosanitari e sociali. Alla prossima. Il personale. Uno dei punti dolenti, o comunque insomma delle difficoltà ad essere ottimisti per il recovery plan, sono che i finanziamenti, come noto per accordo, indicazione generale a livello dell'Unione Europea, sono prevalentemente in conto capitale e non riguardano la spesa corrente, sono in maniera marginale. Ora noi sappiamo che dopo i reiterati tagli di quest'anno, di questi anni, per un equilibrio di bilancio, anche nella nostra regione, con un fondo sanitario nazionale sottofinanziato, è stato calcolato, i calcoli sono diversi, ma almeno 20 miliardi negli ultimi anni, a partire dal 2008, hanno, diciamo, crisi finanziaria generale, come sapete voi in particolare amministratori. Dobbiamo tornare alla sostenibilità organizzativa e professionale. Quindi quello che non viene finanziato, soprattutto in conto capitale, tramite il recovery plan, deve trovare un corrispettivo ragionevole, non vogliamo fare il +1 a tutti i costi, ma ragionevole, perché vi sia anche una sostenibilità organizzativa e professionale. Nella nostra regione, abbiamo detto parecchie volte, c'è un clima di frustrazione e abbandono tra il personale medico e sanitario, medico in particolare, che va contrastato. Deve essere una battaglia politica, anche in conferenza Stato-Regioni, da un lato per l'adeguamento del Fondo Sanitario Nazionale di parte corrente, e dall'altro, qui non voglio andare nel tecnicismo, ma insomma per il superamento della vecchia norma del 2009, frutto appunto della crisi finanziaria di quegli anni, che impone un costo del personale parametrato addirittura all'anno 2004, che è una delle ragioni per cui abbiamo una valanga di precariato nel personale sanitario e spinte continue ad andare sul privato. Mentre mi pare di poter dire che è condivisibile che quanto il recovery plan prevede su formazione manageriale, sulle borse di specializzazione, sulla formazione di medici di medicina generale, e naturalmente rispetto a questi temi positivi dobbiamo attrezzarci con proposte concrete. Claudio, la prossima. Conclusioni, spero di essere stato nei tempi. Per fare tutto ciò, a mio avviso va rivisto il piano vigente sociosanitario 2019-2023. Voi sapete come amministratori o comunque chi ci sente che naturalmente il piano sociosanitario è come una specie di legge quadro, dà degli indirizzi di politiche a livello generale, ma poi la concretizzazione di queste avviene sia con le schede ospedaliere che in quelle territoriali. Vanno quindi aggiornate e riviste sia le schede ospedaliere, secondo quelle indicazioni che ho detto, o comunque discutiamone anche altre, per carità, non solo prime indicazioni, sia in quelle territoriali. Teniamo presente, come detto nella precedente videoconferenza che citavo, che il massacro di tagli è avvenuto soprattutto nel territorio, in termini di organizzazione, di servizi, di personale. A mio avviso vanno ripensati gli ambiti territoriali dei distretti,
che sono troppo ampi per l'integrazione sociosanitaria e credo anche per l'introduzione positiva delle case di comunità, e secondo me va superata anche l'anomalia delle due aziende a sé stanti, frutto di, diciamo così, politiche clientelari. Introduco una cosa che non ho scritto, ma ho avuto modo di fare una battuta con la Margherita. Sotto questo profilo andrebbe approfondito anche il tema della governance, con il fatto che abbiamo USL almeno molto più ampie di prima. La governance, diciamo, soprattutto tecnica, non è più adeguata. Bisogna fare un approfondimento su come è organizzato l'ufficio di direzione, quali sono i poteri e le funzioni del direttore del distretto, dei capi dipartimento, dei direttori di ospedale, eccetera. Perché anche qui, soprattutto negli ospedali spoke, c'è una, diciamo così, disamore rispetto alla logica aziendale. Va ripensata l'azienda zero. Posso dire da qualche videoconferenza fatta che ho colto che anche la maggioranza in regione comincia ad avere, diciamo così, qualche dubbio che l'attuale competenza dell'azienda zero, che accentra tutto, non solo taglia fuori i comuni, non ne parliamo neppure, ma le stesse USL, in alcuni aspetti vada ripensata, quindi su questo noi dobbiamo, secondo me, insistere. Ultima cosa, va attuata, perché la regione non l'ha recepita con legge e sappiamo che non diventerebbe operativa se non recepita con legge o almeno con una delibera, la recente legge 126 del 2020, che è quella che ha convertito il cosiddetto decreto dell'anno scorso del Conte bis, sul ruolo e poteri dei sindaci. Questo comma, che è il 31 bis, non mi ricordo, è stato proposto da un parlamentare del PD nel Conte bis, è stato per fortuna approvato, e quindi restituisce il ruolo e i poteri ai sindaci, in particolare a livello nel confronto del distretto, e vanno ripensate le procedure di consultazione e coinvolgimento dei sindaci sia a livello di distretto sia a livello dell'azienda sanitaria, perché sono del tutto oggi inidonee e inefficaci. Conclusioni. Ho finito, sono a disposizione ovviamente per qualsiasi richiesta di approfondimento, di interpretazione. Allora, ho disattivato un po' di audio che erano rimasti accesi. Grazie davvero Franco, hai una capacità di sintesi meravigliosa e hai fatto veramente un distillato meraviglioso e ti ringrazio tanto, e credo che tutti l'abbiano molto apprezzato. E come abbiamo detto, per chi si è collegato magari un po' dopo, questa serata è di inquadramento generale del contesto nel quale si troveranno nel prossimo futuro a operare gli amministratori nel loro ruolo di sindaci, assessori, consiglieri comunali, e quindi questa sera non entriamo nel dettaglio delle singole poi tematiche che affronteremo nel corso delle prossime serate. Quindi grazie Franco, io lascerei ci sono alcune domande tipo: verranno condivise le slide? Sì, il materiale resterà a disposizione, così come la registrazione. E c'è una, se vuoi, domanda un po': ma l'azienda zero va solo riformata o sarebbe meglio eliminarla? Non so se vuoi rispondere subito, Franco. Rispondo subito. In un documento del partito ho anche proposto una cosa molto semplice. I contenuti, facendo una valutazione anche con le altre regioni, non c'è nessuna regione che ha
una struttura come abbiamo noi di accentramento dell'azienda zero. Non va abolita completamente perché la maggior parte delle regioni ha agenzie regionali che si occupano a livello regionale di alcuni temi che è giusto che si occupi a livello regionale, cioè le regole per l'informatica, i grandi appalti gli appalti per le grandi apparecchiature elettromedicali. Quindi la mia proposta concretissima è di trasformare l'azienda, perché l'azienda è una cosa anche giuridicamente precisa, con una agenzia, che è una cosa diversa. Troveremo modi e sedi per discuterne. Io ho idee abbastanza chiare, nel senso che sono in grado di fare qualche proposta per dire quali dovrebbero essere i contenuti dell'agenzia e non più dell'azienda. Non è un gioco di parole, però adesso lo approfondisco in questo momento, rubo spazio a Gabriele e a tutto il resto, ma per dire, questa è la risposta, a disposizione per ogni approfondimento anche concreto. Grazie Franco, completo, avendoti sentito parlare altre volte, avendo discusso con te. L'azienda zero è stata concepita per essere sopra le altre aziende. L'agenzia diventerebbe a servizio delle aziende. Cioè, questo è un concetto che può un po' semplificare. Assolutamente vero. Ok, allora c'è un altro commento e io darei la parola, se siete d'accordo, poi lasciamo ovviamente alla fine delle 3 presentazioni spazio al dibattito. E darei la parola a Gabriele Petrolito, assessore del comune di Mira, se vuoi aggiungere un po' della tua storia anche di medico, e, insomma, Gabriele, prego, a te la parola. Per le slide, se le hai, dimmi se devo occuparmene o se ti arrangi. Ma io non so come condividere perché avrei delle live, comunque parlerò come abbraccio. Com'è l'audio? Si sente bene? Perché sì, molto bene. Si sente bene, benissimo. Quindi come ha detto Claudio, sono assessore alle politiche sociali e alla sanità nel comune di Milano, sono un medico, ho fatto l'ospedaliero per quasi 40 anni, sindacalista della NAO, consiglio dell'Ordine dei Medici per 3 mandati e adesso comunque sono ancora impegnato a tenere i rapporti con le strutture sanitarie territoriali. Ecco, cominciando questa chiacchierata di questa sera, cioè, tutto è partito così da una constatazione, cioè i piani di attuazione delle schede ospedaliere territoriali che furono approvate praticamente un mese prima dello scoppio della pandemia e che non sono stati attuati. Ho visto sono stati tutti approvati dalle conferenze dei sindaci, ai quali erano stati inviati una settimana o 10 giorni prima, senza avere neanche il tempo di poterli guardare. Infatti sono passati tutti con il parere favorevole, ma un po' alla modalità di Facebook, con i like dei sindaci. E poi anche devo dire che guardando la situazione, il ruolo delle conferenze dei sindaci in questo anno di grave crisi è stato ancora più ridotto, e addirittura le riunioni delle conferenze dei sindaci e dei comitati di distretto, che per statuto devono essere pubbliche, invece sono state segretate con il pretesto della pandemia, proprio per non dare nessuna possibilità di vedere di cosa e come. E tra l'altro chi ha osato solo ipotizzare che il piano sociosanitario va un attimo rivalutato alla luce della pandemia sembra abbia commesso un delitto di lesa maestà, perché chi osa solo parlare di questo sì, parlo fra i sindaci ovviamente, deve essere escluso o emarginato, perché
il re ha deciso che tutto quello che c'è nel piano sociosanitario va riconfermato, e la Lanzarin lo ha anche detto più volte che il piano sociosanitario non è in discussione e non può essere né modificato né visto. Adesso c'è la discussione per il PNRR e mi pare che da questa, se la premessa è questa, è un affare della regione e poi verrà passato, confezionata alle conferenze dei sindaci, i quali così non potranno fare altro che approvarlo. Ecco, io devo dire questo: noi amministratori comunali, dai sindaci agli assessori ai consiglieri comunali, siamo testimoni oculari di tutto quello che è avvenuto. Per esempio, la mancata cura ai pazienti non Covid, specialmente i pazienti neoplastici, e poi vedremo, quando avremo i dati, di quante sono aumentate i decessi per queste patologie rispetto a prima. L'incremento quindi delle morti evitabili nelle aree carenti di servizi, e qui voglio citare i distretti di Milano Dolo, di Padova Sud, dell'Alto Vicentino, di Legnago, e l'aumento dei tempi di permanenza in pronto soccorso per pazienti acuti in attesa di posti letto che non c'erano, e quindi un aumento dei decessi in pronto soccorso che in condizioni ma molto maggiore in questo momento rispetto ad altre situazioni. E sono sintomi che adesso sono solo sintomi, poi li vedremo appena avremo i dati in maniera più precisa. E poi anche l'allungamento delle degenze medie negli ospedali, in quanto lo smantellamento dei posti letto per post acuti come le lungodegenze ha impedito la possibilità di dimettere, malgrado la carenza tremenda di posti letto, di dimettere pazienti dimissibili ma non inviabili a domicilio, che dovevano andare nelle lungodegenze. E poi siamo stati testimoni di una cosa veramente incresciosa, cioè l'organizzazione dell'emergenza, che nella prima ondata, se vi ricordate, ha comportato di scegliere ospedali Covid in aree che già erano sottodotate di posti letto per acuti e di servizi ospedalieri, e soprattutto come esempio basta citare Dolo, Schiavonia e Sant'Orso. E se avere scelto questa modalità organizzativa quando fra capo e collo nella prima ondata ci si è trovati a gestire una situazione di emergenza del tutto imprevista, non è sicuramente altrettanto condivisibile o accettabile che quando è arrivata la seconda ondata, che era ampiamente prevista, si è reiterata la stessa organizzazione. E per quanto riguarda Dolo, addirittura sono stati fatti dei lavori per 1 milione di euro nella sede di Noale, che poi non è stata con spazi adeguatissimi e non è stata presa in considerazione. Per quanto riguarda Scaionia, la sede di Monzelice, per quanto riguarda Sant'Orso, quella di Tiene Schio. E quindi qui in questi distretti, come in altri, si sono verificate delle situazioni molto incresciose. Io ho i dati della mortalità non Covid della nostra area, che purtroppo sono parziali al momento, ma sono veramente drammatici. C'è un aumento, un raddoppio della mortalità non Covid per mancanza di assistenza ospedaliera, perché sono diminuiti i ricoveri in ospedale del 22,5%, che è una cosa enorme. E poi abbiamo assistito tutti al fallimento del modello veneto Hub-Spoc. Hub-Spoc sono 2 sigle, però nella nostra regione sono state interpretate queste funzioni in una maniera originalissima e scandalosa. Gli ospedali Spoc sono stati cannibalizzati letteralmente, e se fra di voi ci sono persone che conoscono la situazione ospedaliera sanno a cosa mi riferisco. La carenza di personale negli ospedali Spoc è diventato un fatto cronico proprio per mancanza di assunzioni, e non parlo solo di medici ma anche degli infermieri. L'adeguamento tecnologico è stato concesso solo negli ospedali Hub e negli ospedali Spoc quasi per niente. E poi
e si è cercato di concentrare negli ospedali hub funzioni anche che gli hub non erano in grado di svolgere. Ed esempio fra tutti, perché proprio il più clamoroso è quello di Mestre, che con soli 560 posti letto proprio non ce la fa. La situazione è stata aggravata dallo smantellamento di fatto o parziale delle sedi viciniore, che sono quelle di Dolo e di Milano. E poi la cosa più grave, la disincentivazione, la demotivazione del personale medico ma anche paramedico, che quindi appena ha potuto, appena può, se ne scappa dall'ospedale SPOC per andarsene o nel lab se ce la fa o nel privato. E il discorso dei posti letto a cui faceva noi abbiamo la situazione intanto come ASL, che nella ASL Serenissima, la 3, il numero di posti letto per acuti è di 2,8 per 1000, però con una distribuzione nel territorio che è estremamente sbilanciata, per cui nell'area Milano-Dolo 270.000 abitanti 1,8 posti letto per 1000 e invece nell'area Mestre-Venezia 3,7. Poi nel Veneto orientale sono 2,5 posti letto per 1000 e lo stesso nella USL 7 pedemontana 2,2 per 1000 e così via. Non solo, questo per quanto riguarda le situazioni negli ospedali, ma anche per quanto riguarda le strutture intermedie. Nel 2019 erano state realizzate posti letto per le strutture intermedie solo del 59% di quelle programmate e per quanto riguarda gli ospedali di comunità poco più del 50% realizzate. Le unità riabilitative territoriali lo stesso, poco più, per non parlare degli hospice. Praticamente anche gli ospiti di cui c'è grande bisogno non sono ancora stati realizzati. E adesso, sto parlando di dati desunti da dati della Genas, sapete, non così inventati. E una cosa drammatica, la dotazione di personale medico nella nostra regione è inferiore alla media nazionale, che dovrebbe essere, che è la media nazionale di 22,7 per 10.000 abitanti e che nel Veneto è 19,2. Ma questa carenza non è omogenea in tutti gli ospedali, perché è più grave negli ospedali SPOC e lo è meno negli ospedali hub, come se tutta l'assistenza ospedaliera potesse essere svolta negli ospedali hub, non solo per le prestazioni di elevata complessità, ma anche per quelle di media complessità. E per quanto riguarda poi l'azienda zero, e per quanto riguarda quindi il trattamento del personale, dai dati della Ragioneria Generale dello Stato per il 2017 si vede che la retribuzione del personale sanitario in Veneto in termini nominali dal 2010 al rispetto al 2010, nel 2017 erano inferiori e che le retribuzioni del Veneto sono comunque al minimo a livello nazionale. Poi per non parlare del problema del fondo per la non autosufficienza, le impegnative e le risorse per le cure domiciliari. L'assistenza domiciliare integrata, che noi pensiamo vada bene, ma è al di sotto della media nazionale. In Veneto è di 4 ore per paziente per assistito contro la media di 17 nazionali per gli anziani e di 24 ore di 10 ore ogni 24 ore per i pazienti terminali, che è meno della media nazionale. Adesso io cerco di accelerare perché i dati del Veneto non sono così positivi come dice Zaia. Per esempio la lunghezza della degenza media ospedaliera è superiore alla media nazionale, che è di 7,9 giorni contro la 7,5 della media nazionale, che i posti letto pubblici sono diminuiti dal 2013 al 2019 di 1000 posti letto, del 7%, che l'occupazione media dei posti letto è del 2% superiore alla media nazionale, quindi è la dimostrazione di una ridotta capacità di gestione, proprio perché il post acuzie
da noi è stato smantellato e quello che doveva essere attivato non è stato attivato. E infine è interessante i dati del MES del 2019 che valutano l'indice di performance della degenza media per i DGR medici, attribuisce al Veneto una valutazione scarsa nel contesto nazionale. Ecco, volevo arrivare un pochettino al dunque, poi se ci sono domande di approfondimento, volentieri potremo sì, dare maggiori dettagli su questa che è stata un po' una chiacchierata molto veloce. E i comuni negli ultimi veramente 10 anni, da protagonisti e soggetti decisionali nella gestione della sanità, sono veramente diventati proprio adesso solo dei soggetti che formalmente sono coinvolti nella gestione. Ora, da tutta questa situazione, io prima parlavo che siamo tutti stati testimoni di queste cose, come siamo stati testimoni anche nel piccolo di situazioni di nostri parenti, di nostri amici, oppure semplicemente di cittadini che si sono rivolti a noi, perché siamo amministratori, per chiederci aiuto di situazioni molto gravi nell'assistenza sanitaria. E allora il sindaco, l'assessore, io l'ho fatto diverse volte, un po' mi vergognavo ma non sapevo cosa fare, a telefonare al direttore sanitario, al direttore generale, al collega primario, senti per piacere risolvere queste cose, per risolvere alcuni casi personali, sapendo che ce n'erano poi decine e centinaia che invece sono stati purtroppo lasciati a quello che toccava. Cioè, come testimoni oculari di come amministratori possiamo continuare a lasciare alla regione la gestione autocratica della sanità dopo tutte queste dimostrazioni di incapacità e di insufficienza per non dire di quant'altro. Quindi il ruolo dei nostri sindaci va per forza rivalutato, ripensato, e i poteri nell'asse dominante regione azienda USL devono essere un attimino sottoposti a dei processi di coinvolgimento da parte delle amministrazioni comunali. Tra l'altro, nella legge regionale 19 del 2016, a parole sta scritto che i comuni devono garantire le forme di partecipazione dei cittadini alla programmazione sanitaria e devono garantire l'equità di accesso alle prestazioni, sto leggendo qua proprio la norma, equità di accesso alle prestazioni delle procedure sanitarie e delle dimensioni delle strutture di erogazione. Ecco, con molta franchezza dobbiamo dire che i limiti dei comuni oggi sono stati quelli della logica di campanile, e il fatto che ci si muove in ordine sparso e qualche volta anche solo a difesa di una struttura a rischio di chiusura vicino casa, e non c'è stata molta propensione a fare un gioco di squadra, e casomai con i direttori generali ognuno ha cercato un rapporto diretto per risolvere qualche piccolo problema, quando invece i problemi grandi sono comuni per tutti. Ecco, quindi io direi, adesso arrivo alla conclusione, prendendo atto che la dimensione provinciale delle ASL è stato sicuramente un fattore negativo da questo punto di vista, cioè un handicap, perché i centri decisionali che già erano mediamente lontani, adesso sono stati allontanati ancora di più, e quindi i sindaci da soli possono poco, e come dicevamo il gioco di squadra ancora è tutto da costruire. E poi per quanto riguarda i servizi sociosanitari e sociali, la tendenza generalizzata a delegare la gestione dei servizi alle USL non è stata ancora, come dire, corroborata e partecipata attivando meccanismi di controllo e di monitoraggio, in maniera che si verifichi se gli obiettivi
fissati, obiettivi per i quali i comuni sostengono hanno un impegno finanziario notevole, vengono veramente raggiunti e soprattutto in quale forme e nei vari territori. E quindi la narrazione di Zaia che tutto va bene adesso è non solo paralizzante, ma è proprio pericolosa per il futuro, anche perché, si stante le cose, anche tutte le discussioni sul PNRR, si rischia veramente che siano un fatto privato della regione e che poi con il pacco bello confezionato si venga nelle conferenze dei sindaci rigidamente segretate e non ammesse alla partecipazione del pubblico e presentate con delle slide a cui i sindaci devono dire o sì o no, neanche avere potuto in fase di progettazione dire qualche cosa. E poi il problema della revisione o comunque della rivalutazione del piano sociosanitario. Mettiamo anche per ipotesi che alla fine di una disamina si arrivi a concludere che il piano sociosanitario in vigore sia ancora valido. Ammettiamo anche sia così, ma questo deve essere alla fine di un processo di valutazione, non può essere fatto a priori come dice la Lanzarin, come dice Zaia. Poi c'è il problema delle schede territoriali per i servizi territoriali, che c'è il problema dei lavori che sono stati finanziati nei vari ospedali della regione e che ancora tardano ad essere realizzati. 37 milioni a Belluno, 59 milioni a Conegliano, 58 a Venezia, 40 erotti a Dolo, a Rovigo, a Cittadella, a Vicenza, a Legnago. Una lentezza dopo 2 anni che non può essere più accettata. Cioè, Zaia che facesse meno conferenze, ma che attivasse gli uffici e le amministrazioni per poter dare veramente una svolta alla... Ecco, io concludo qui dicendo che a livello regionale, con la nuova legislatura, è partito un'esperienza veramente esaltante, Claudio Bertamello un po' accennato, e cioè a dire una collaborazione veramente incredibile e inimmaginabile prima fra tutte le persone che sono in grado, per la loro esperienza professionale, per la loro competenza tecnica, di dire qualcosa in campo sociosanitario, e il gruppo consiliare. Perché lo sappiamo tutti, il ruolo politico, se non ha una solida tecnica, è un ruolo che è depotenziato, mentre la funzione politica con una base solida tecnica di partenza diventa sempre più efficace e mette sempre più dei puntini e dei paletti che poi daranno dei frutti. Questa esperienza, secondo me, è il momento di cominciare a ripeterla con i nostri amministratori in generale e con i nostri sindaci in particolare, perché loro sono stati lasciati e probabilmente si sono sentiti lasciati soli dal partito, ma qui non voglio fare una critica a nessuno, siamo noi il partito, li abbiamo lasciati noi soli, e perché una azione nuova e diversa da proporre a loro può essere possibile solo con un lavoro di squadra, con un grosso supporto di conoscenze tecniche, politiche, che devono riguardare non solo le loro città, le loro zone, ma anche tutta la regione. Perché o la sanità si riesce a riformarla bene a livello regionale per tutte le aree, o il discorso di salvare il singolo campanile non porterà da nessuna parte. E infine, ultima cosa, che il galateo che c'è fra sindaci nella nostra regione, che si è manifestato con un animismo del nulla, e cioè a dire un unanimismo a non disturbare il manovratore, e se viene un attimo, come posso dire, rivalutato, rivisto, nel senso che anche
i sindaci del centrodestra davanti a discussioni nel merito dei problemi sono disponibili a essere propositivi anche di posizioni che magari la regione in primo acchito non condivide, bene, ma se vediamo che si vede che sono moltissimi i sindaci di centrodestra che sono o perché sotto ricatto o che ne so io, che hanno l'obbligo di stare zitti e di dire sempre signor sì va bene, e allora scusate, dobbiamo prendersi anche la responsabilità, secondo me, questa naturalmente è una proposta, non ne ho mai parlato credo, da prenderci la responsabilità dove serve di sulla base di posizioni chiare, argomentate, documentate, di porre delle questioni anche in contrasto e di, non dico di rottura, ma di come dire, rapporto dialettico fra sindaci, perché non è più possibile che questo silenzio, cioè io sono siciliano, mi ricordo che cos'è l'omertà, ma insomma, non voglio usare parole troppo pesanti, ma ci somiglia molto in alcuni casi. Ecco, scusate se sono stato provocatorio, adesso sono qui, se ci sono delle domande volentieri le rispondo. Ok, grazie mille Gabriele. Allora, riprendo alcuni commenti in chat. Allora, questa, come ho detto all'inizio, non so se chi ha commentato, è una serata introduttiva di scenario complessivo nel quale il lavoro specifico poi degli amministratori dovrà inserirsi. Avremo poi tutte le altre serate del corso di formazione per approfondire tema per tema specificamente che cosa può fare, deve fare un amministratore per svolgere al meglio le sue funzioni in specifici temi del sociale, del sanitario e del sociosanitario. Questa sera è di inquadramento generale, quindi alcune richieste dicono ma non ci state dicendo esattamente che cosa, quali sono le funzioni. Ripeto, questa sera vogliamo condividere uno scenario, quindi il dottor Toniolo ha fatto lo scenario del post-Covid nei grandi temi e Gabriele Petrolito ci ha come dire, dato uno scenario complessivo nel quale ci muoviamo, dando dei dati. Alcuni richiedono che questi dati, siccome ne hai detti tanti, vengano condivisi, quindi se puoi poi magari rendere condivisibile se avevi delle slide piuttosto che dei documenti, perché qualcuno lo richiede. E quindi così ho risposto un po' indirettamente ad alcuni commenti, perché come dire, sì, facevano un po' dicevano non riusciamo a seguire un attimo rispetto all'obiettivo del corso di formazione. Domani ti mando le slide un po' messe a posto, perché ho diverse cose da mettere a posto. Va bene, i dati, che così i dati restano consolidati, perché ne hai dati molti. E quindi era magari per alcuni che li sentivano per la prima volta difficile seguire. Tra l'altro hai menzionato, quindi ti ringrazio molto, e in chat non vedo altre domande specifiche, spero di aver risposto a sufficienza, insomma, sui commenti che ho letto. Sottolineo, e l'hai accennato, che il problema del personale in Veneto è più accentuato rispetto ad altre regioni, e se andate nel sito dell'ANAO, quindi anao.it, quindi il sindacato dei medici, hanno fatto uno studio nazionale sulla fuga dei medici, e quindi hanno detto sono fuggiti 3.000 medici. Ma se andate a vedere poi i dati regionali, il Veneto purtroppo rispetto ad altre regioni, Lombardia e Emilia Romagna per esempio, risulta avere più fughe come dire, rispetto al totale dei medici, ovviamente in proporzione, non in numeri assoluti, ed è, come dire, un segnale oltremodo preoccupante, e sia Franco Toniolo l'aveva detto che Gabriele Petrolito. Ma siccome è uscito proprio oggi, vi consiglio di andare a vederlo nel sito
quindi della NAO. Ok, ok. Allora, il terzo intervento lo spetta a Anna Maria Bigon, nostra consigliera regionale nella Commissione Sanità e Sociale. È stata in precedenza sindaco di Povegliano Veronese per 2 mandati, in precedenza ancora è stata assessore nello stesso comune, quindi con una lunga storia ed esperienza politica sia a livello amministrativo come sindaco, assessore, sindaco e adesso in consiglio regionale. A te la parola, Anna Maria, anche a te chiedo di cercare di essere abbastanza breve in modo da poter lasciare poi aperto il dibattito. Grazie mille. Anna Maria. Allora, dove sei? Abbiamo persa. Prima c'era, per cui in sala d'attesa non ho nessuno. Anna Maria, ma ti abbiamo perso veramente? Perché sarebbe... Scusate, la chiamo al cellulare perché prima era entrata, quindi sicuramente c'era, non vorrei che avesse problemi di connessione, il bello della diretta. Non risponde al telefono, sono un po' sorpreso perché prima era collegata, adesso non c'è. C'è un forte temporale qui nella bassa padovana, che non sia problemi veramente... Va bene, però il telefono non mi risponde, vabbè, sono un po' preoccupato a questo punto, anche un po' sorpreso perché ovviamente avendola vista entrare e adesso va bene. Allora, in attesa e sperando che si ricolleghi brevemente, cioè entro breve, io a questo punto chiederei a voi se avete delle domande specifiche o dei commenti. Io direi così: se sono domande dritte per dritte, le scrivete in chat, così facciamo prima. Se invece avete piacere di fare come dire, di dirle a voce per dare un po' di contesto ulteriore oltre alla domanda, mi chiedete la parola o alzando la mano, oppure vi smutate e vi chiedete insomma se c'è la funzione per alzare la mano, oppure togliete il muto e fate la domanda. Posso? Sì, non vedo chi sei però. Sono Angelo Boscolo Bariga, sono Okay. un medico in pensione e ho fatto il primario per un bel po' di anni qua a Chioggia. E non posso che condividere l'analisi che ha fatto Franco Toniolo e che è stata ribadita da Gabriele sulla cannibalizzazione degli spoke rispetto agli hub, senza che l'hub abbia possibilità di dare in tempi reali le prestazioni che vengono richieste. E questo è un problema fondamentale perché fa venir meno l'equità di assistenza nelle varie parti della nostra regione. Credo sia un problema da affrontare al più presto perché abbassare il livello in periferia vuol dire far venir meno l'assistenza come dovrebbe essere nel resto della regione.
Noi qua a Chioggia la soffriamo particolarmente questa situazione perché? Perché in qualunque direzione ci muoviamo abbiamo 50 chilometri da fare. E in questi anni abbiamo visto una soppressione di primariati, almeno 4, e questo naturalmente rende per i professionisti meno appetibile questa sede, già che per sé questa sede già lontana e poco gradita per la distanza che presenta rispetto agli altri centri importanti. Naturalmente desertificare la periferia vuol dire anche indebolire il territorio, perché c'è davvero da lavorare sull'osmosi ospedale-territorio. Toniolo prima citava per esempio la geriatria o la pediatria come campi di intervento. Effettivamente, specialmente in campo geriatrico, c'è un bisogno dell'apertura dell'ospedale verso l'esterno. Credo che su questo argomento del riequilibrio fra hub spoke si possa fare una battaglia trasversale, senza campanilismi naturalmente, ma senza anche lasciare indietro nessuno, vedendo con occhio che abbia un'osservazione più ampia rispetto alla propria città, ma con un principio di assicurare a tutti i cittadini del Veneto un'assistenza omogenea, che non vuol dire spostare i pazienti. Alcune volte può essere sufficiente spostare i professionisti in periferia per elevare il livello di prestazioni, e comunque non sempre i professionisti ci sono. A Chioggia, per esempio, non abbiamo un pneumologo se non quando viene o da Dolo o da Milano, compatibilmente ai loro problemi. La stessa cosa diciamo per la neurologia. Questi sono alcuni esempi che cito di una sanità che dimostra disomogeneità e differenze e che vanno colmate. Grazie. Grazie a te. E direi che hai un po' dato un'esperienza diretta e quindi do già la parola a Marisa Guarin, che scusate che vedo male. Sì, sono Marisa Guarin, parlo da Mestre e volevo confortare il collega di Chioggia che il problema di desertificare la periferia comporta che anche gli ospedali hub, visto che Mestre è un ospedale hub, abbia una qualità del servizio minore, perché è evidente che se tu in uno stesso ospedale, come diceva giustamente Petrolito, hai posti che devono curare tutta la città metropolitana o ancora più in là, è evidente che ne fanno le spese quelli che da Chioggia devono spostarsi a Mestre con un ovvio disagio, ma anche quelli che da Mestre non trovano lo spazio perché lo spazio è stato occupato da quello di Chioggia. Ma per non parlare poi di Venezia Centro Storico, che adesso stanno un po', diciamo così, riprendendo, ma che prima aveva ovviamente gli ovvi e i soliti problemi che ha Venezia Centro Storico, che è inutile che ridica. Io volevo fare però un'osservazione a proposito del, diciamo, un po' di metodo su questo corso di aggiornamento, o chiamiamolo così, insomma, per capire. Allora, intanto io direi che se ci sono persone che nel fare la relazione pensano di fare riferimento a numeri o a dati, allora io sono una persona abituata a lavorare con i numeri, dato che facevo l'insegnante di matematica, però capisco bene che la maggior parte delle persone non coglie così velocemente dati e percentuali. Se si vuole fare un ragionamento ci vogliono delle tabelle, le tabelle devono essere presentate e condivise, altrimenti si parla così un po' in generale, però poi l'azione certo non toglie niente alle valutazioni politiche, però se vogliamo avere una formazione un po' più precisa, come è stato giustamente detto, bisogna riferirsi a dati anche precisi
ho notato che qualcuno ha detto i dati non sono precisi, eccetera. Insomma, bisogna dire la fonte e bisogna dire come vengono messi. 1. 2, mi pare che stasera non sia stato affrontato uno dei temi che secondo me è l'anello di congiunzione tra ospedale e territorio e che in questo momento è la parte più debole di tutta la struttura. Il Covid lo ha rivelato in una maniera pazzesca e sono i medici di medicina generale. Ma non in quanto tali, perché ciascun medico di medicina generale fa tutto quello che può, è che sono lasciati abbastanza soli, non hanno strutture su cui poter contare. Io ho visto anche dove ci sono le medicine di gruppo, hanno un unico impiegato che magari si ammalava per Covid, si chiudeva completamente l'ambulatorio. Non c'è un rapporto, proprio per quello che si è detto sulla come si chiama, cartella clinica condivisa, fanno fatica ad avere i dati che gli arrivano dall'ospedale e fanno fatica ad andare presso le case dei loro insomma è il medico di medicina generale non può essere lasciato fuori da questo schema ospedale, distretto, case di comunità, ospedali di comunità, eccetera. Ora dobbiamo, secondo me, ripensare anche politicamente a che tipo di rapporto deve avere il medico di medicina generale, perché secondo me, e dirò qualcosa che magari ho visto che c'è Cristiano Samueli, probabilmente non sarà d'accordo, ma forse qualcuno non sarà d'accordo, ma insomma questo fatto che i medici di medicina generale in realtà sono dei liberi professionisti, credo che sia un po' un anello debole. Bisogna che abbiano una forma, io non lo so perché non me ne intendo assolutamente di, come posso dire, di aspetti sindacali, no? Quindi non vorrei toccare i diritti di nessuno, però è anche evidente che devono avere un legame più stretto, devono essere da un lato aiutati e messi all'interno di un sistema in modo che non si sentano tagliati fuori, perché adesso che serviva a fare i vaccini li hanno chiamati, quando serviva a fare i vaccini di influenza li hanno chiamati, allora li chiamano quando servono, poi però non gli danno gli strumenti per lavorare. Contemporaneamente però devono anche avere degli obblighi, credo io, perché spesso i medici di medicina generale non sono tutti uguali. Io ne ho avuto esperienze personali in cui veramente persone, dico solo un caso, pazienti oncologici abbandonati in fase terminale, il medico di medicina generale non ha fatto neanche una telefonata a casa della persona che era malata e questo non può essere. Per me è stato veramente un'indecenza da questo punto di vista. Quindi ecco, volevo che nell'insieme, io non so se mi pare che nella prospettiva lì nella tabellina non sia stato valutato questo fatto dei No, medici. Non so c'è dove un... l'avete previsto, insomma. Sì, Ecco, sì, no, è previsto e ti ringrazio. Diciamo che sul singolo caso di mala sanità Sì, no, possiamo va prendere bene. dentro neurochirurghi, cardiologi, Certo, ma su quello cioè, quindi, certo, ma non come è per dire, non quello. È vorrei che per fare poi degli esempi. lasciassimo lavare in bocca su un esempio sul quale purtroppo, No, e no, prendo ma esempi, medici, infermieri, ce quindi n'è, sul singolo certo, caso. questo è chiaro. Sicuramente, Dove è sicuramente previsto? il tema che hai sottolineato dei medici di medicina generale è rilevante. Anche noi all'interno del gruppo strategico abbiamo in programma proprio una nostra riunione dedicata a ragionare e almeno a condividere all'interno del pensatoio PD Ah, ecco, sì, sì, regionale. 16 giugno, hai ragione, l'ho solo visto. Quindi, e, e- e quindi, insomma, hai fatto bene a dirlo. Stasera c'è stata nella esposizione del dottor Toniolo, c'è stato un passaggio, però è stato breve su tutto e anche su questo, ma hai fatto bene a dirlo e non è certamente un tema marginale. Poi se Cristiano Samueli vuole intervenire è presente, ma insomma. Comunque ringrazio l'occasione del PD regionale, è un'iniziativa bellissima, quindi ringrazio. Cioè, siamo stati anche criticati, a dire la verità, perché non abbiamo preventivamente coinvolto tutti i sindaci. Allora io ho fatto tesoro di questa cosa, però
diventa molto complesso, nel senso di dire magari sapendo tutti i sindaci avremmo potuto fare ancora meglio. Io la prendo come critica personale coordinando io non critica, come responsabilità, critica costruttiva, me ne assumo la responsabilità, vi assicuro la prossima volta cercheremo di fare ancora meglio. Ci sono altre domande, se magari di approfondimento, perché Franco Toniolo in particolare è stato veramente molto sintetico su alcuni passaggi. Secondo me ci sono domande da potergli fare adesso, però non voglio prendere la platea. Posso parlare? Posso? Allora, uno alla volta, vedo Martino, prego, e poi l'altra persona non ho visto chi era, ma dopo gli do la parola. Manente. Manente, perfetto. Allora, Manente un attimo e Martino allora, parte. io innanzitutto ringrazio per queste serie di conferenze e riunioni che riguardano la sanità. Sono Fabrizio Sonagiotto, scusate Martino è il nome di mio figlio, che sono un medico in pensione, ho lavorato nel distretto di Conegliano e volevo rilevare alcuni aspetti che sono importanti. Per esempio, è stato accennato al discorso del dipartimento trasversale ospedale e territorio. È un aspetto che sicuramente manca fra il rapporto fra il medico di medicina generale e il medico ospedaliero, che potrebbe, in una collaborazione fra diciamo così, ospedale e territorio, dare una mano per evitare ospedalizzazioni e riospedalizzazioni. Questo è un aspetto che secondo me va implementato, perché soprattutto nell'ambito oncologico e geriatrico, a parte il discorso delle cure palliative, ma deve esserci una collaborazione fra ospedale e territorio, medici ospedalieri e territoriali, che contribuisce a diminuire le ospedalizzazioni. Un altro aspetto è quello di valorizzare gli infermieri di comunità, un aspetto che secondo me manca e va a integrare l'assistenza territoriale. È un aspetto che va approfondito, c'è secondo me un buon margine di partenza su questo ambito, va investito, va fatto, un aspetto che va assolutamente approfondito. Tutto qua, insomma. Grazie mille. Prego. Posso? Prego. Sì. Manente. Sì. Allora, Ti presenti Manente, brevissimamente, giusto per... Manente del PD di Favaro, lavoro alla sanità, nel senso, come diciamo, sono pensionato. Comunque a me piace seguire la sanità e la seguo anche professionalmente. Allora, sono completamente d'accordo con quello che ha la relazione che ha fatto Franco Toniolo, quasi completamente. Un po' di dissenso sull'agenda zero, ma dobbiamo confrontarci su questo. Allora, io penso che noi stiamo giocandoci, anche come opposizione, come PD, adesso il nostro contributo che possiamo dare per i prossimi 20 anni della sanità, perché si decide adesso i prossimi 20 anni con tutti quanti i fondi che ci sono per la sanità. E i problemi principali li ha già enunciati e che penso approfondiremo con dei dati che ce li abbiamo tutti, perché basta leggere e analizzare la situazione, è quella del sottofinanziamento sicuramente. Quello per quanto riguarda il discorso del 3 per 1000 che deve essere elevato, perché il 3 per 1000 abbiamo verificato che di fatto è un numero di posti letto insufficienti. E dopo il problema più grosso di tutti, e qua concordo perfettamente con la Marisa Guarin, che il lato debole è quello ospedale, territorio e continuità del presa a carico dei pazienti. E i medici di base, per me, devono rientrare all'interno della sanità e dell'UIS, come pubblici dipendenti, anche loro, come sono gli altri colleghi. E l'ultima cosa è quella anche di verificare e analizzare attentamente, perché non può essere soltanto una causa.
ma ci sono diverse cause che sono quelle del spopolamento o eventualmente della fuga di tantissimi medici verso la pensione o verso il privato. Dobbiamo analizzare attentamente questo e penso che la base di tutta questa problematica sulla relazione di Toniolo ci sono tutti come punti. Dobbiamo solo approfondirli per fare la nostra proposta della sanità da oggi a 20 anni, perché di fatto ci stiamo giocando adesso la nostra prospettiva futura all'interno come tema della sanità. Grazie. Grazie a te. Altri che Posso vogliono intervenire? Sì, Donatella, poi Cristiano Samueli. Prego, Donatella. Grazie, buonasera, mi presento, sono Donatella Giacobbe di Rovigo e io ho fatto l'assessore nel mio comune, un piccolo comune di 1500 persone ed ho partecipato per 15 anni alla conferenza dei sindaci. Tra l'altro sono anche dipendente e lavoro al servizio al SISP di Rovigo. E vissuto in prima persona qual è stato il Covid e che interventi sono stati fatti per il Covid. Quello che volevo portare stasera, innanzitutto volevo ringraziarvi e gli interventi sono stati veramente diversi uno dall'altro, ma estremamente interessanti entrambi. Condivido con l'assessore, non vorrei sbagliare il nome che me lo sono pure scritto, Petronildo, dico bene? Petrolito, Gabriele Petrolito. Chiedo scusa. No, nessun problema. Anche noi li E, sbagliamo. condivido tutto quello che ha detto, le conferenze dei sindaci sono ingessate e negli ultimi 10 anni, dopo le quinte commissioni con Padrin, che sono state devastanti per le schede ospedaliere, ha sempre deciso lui, ha sempre deciso la giunta, ha sempre deciso la regione su tutto quello che era il futuro delle aziende. Rovigo ne ha pagato molto le spese. Abbiamo 2 ospedali. In origine ce n'erano, c'era scusate, sono 3 perché considerando c'è Adria a Trecenta e poi c'è l'hub di Rovigo. Per Trecenta è stato chiuso Badia e Lendinara, quindi sono stati chiusi 2 ospedali, ne è stato tenuto aperto uno che è una posizione anche non proprio del tutto agevole, in ogni caso lì è. Cosa succede? Che Trecenta in questi ultimi anni, questi ultimi 10, 12 anni, è stato svuotato con la chiusura dell'ostetricia, con sempre via via diminuito quello che era l'attività o dirottata, insomma, praticamente medici di Rovigo si spostavano qualche giorno su Trecenta. In realtà cosa è successo? Che la popolazione ha iniziato ad avvalersi, essendo confinante col Mantovano, col Borgo Mantovano o Pieve di Coriano, come era prima della fusione, e con Legnago. E questo sta un po' smembrando l'azienda 5. Sul versante poi del Basso Polesine, per quel che riguarda Adria, che sta subendo la stessa identica cosa, e la popolazione si sta riversando su Chioggia e quindi su Serenissima. Resta l'hub di Rovigo, che però pure Rovigo non è che sia così papabile da un punto di vista di nomine primariali. Quindi cosa accade? Che man mano, vuoi per la mancanza di personale, vuoi che con il Covid è stato fatto anche quello che si è voluto fare, c'è proprio uno smembramento di tutta la provincia e Rovigo si sta molto appoggiando sull'ospedale di Padova. E detto questo, che dire, che dobbiamo tenere alta l'attenzione perché con il Covid sono stati fatti dei grandi passaggi, alcuni resteranno definitivi secondo me e questo non deve essere perché in questo modo devasterà quel poco che di Rovigo è rimasto. Per carità c'è stato un bell'impegno, si è visto un bell'impegno da un punto di vista
pubblico per riuscire a marginare quella che è stata l'emergenza del Covid. Ci sono stati dei grandi finanziamenti, le iniziative fatte, le attività implementate in così poco tempo. Io lavoro da 40 anni, non le avevo mai viste, quindi onore al merito. Però è vero che comunque sia il pubblico di Rovigo, nel piano ci sono 3 ospedali privati che supportano il pubblico di Rovigo, perché sennò il pubblico non ce la farebbe proprio, sia come personale che come proprio l'impostazione che è stata data a questo territorio. Io vi ringrazio e credo che Grazie a te. parteciperò con molto interesse anche ai prossimi incontri e mi complimento per le prime due interventi. Aspetto con interesse l'Anna Maria Bigon. Buonasera. Ok, grazie ancora. Adesso ha avuto un problema, tra 5 minuti ha detto che riesce a collegarsi. Nel frattempo do la parola a Cristiano Samueli che ha alzato la mano. Prego Cristiano. Sì, buonasera a tutte e a tutti. Sono Cristiano Samueli, medico di medicina generale e faccio parte del gruppo strategico sociosanitario del PD Veneto e anche del PD interregionale della sanità. Allora, il tema della medicina generale sicuramente è un tema importantissimo che con il Covid, con l'era Covid, è scoppiato in tutta la sua evidenza. Questo è fuori di dubbio. Come d'altra parte è fuori di dubbio che, giustamente come diceva Marisa, c'è il tema grosso di come il medico di medicina generale deve essere messo da un punto di vista contrattuale all'interno del sistema sanitario nazionale. Posso dirvi che, e questo è una posizione che anche la FIMG, diciamo, di Venezia e del Veneto, di cui faccio parte, sta prendendo come posizione, il fatto che il medico di medicina generale sia convenzionato è la cosa migliore per tutti. Non sto qui a spiegarvi perché, ma il tema grosso, se il medico di medicina generale deve diventare un dipendente pubblico o un dipendente privato, è una discussione che, al di là di essere sindacale, sicuramente è una discussione politica, prima di tutto, dal mio punto di vista. Però vi dico che come cittadino, non come medico, ma come cittadino, che il medico di medicina generale rimanga convenzionato mi va molto bene, e ve lo dico come cittadino. Non sto qui a spiegare perché sennò perderemo molto tempo. È vero, come diceva qualcuno in chat, che la medicina generale con l'era Covid ha dimostrato delle difficoltà. Però mi permetto di ricordarvi che con l'era Covid gli ospedali, gli ambulatori, l'INPS stessa si sono chiusi. E chi è stato in trincea e continua a essere in trincea da 1 anno e mezzo a questa parte siamo noi. Siamo noi, con le grandi difficoltà che ci sono, con il dare le risposte di salute alla popolazione che ce ne ha sempre di più, perché ricordo che noi abbiamo pazienti oncologici, pazienti cardiopatici, pazienti diabetici, pazienti ipertesi, pazienti urologici, e ve ne dico solo alcuni, che sono in questo momento seguiti esclusivamente dai medici di medicina generale perché non hanno mai avuto, o in piccola parte hanno avuto, delle risposte importanti da parte dell'ospedale. E questo è un dato. È vero che sicuramente c'è stato un problema, ma il problema è anche legato al fatto che questa è una situazione di tipo emergenziale, dove un sistema sanitario, e ricordatevelo, ve lo dico perché io ci sono dentro e non vedo solo quello che succede qua a Venezia dove lavoro, ma vedo anche quello che sta succedendo nel tutto anche il nord-est. Se non ci fossero stati i medici di medicina generale, la domanda è: cosa sarebbe successo? Il Veneto, lo sappiamo bene, che una delle grandi motivazioni per cui ci siamo salvati dal Covid e non siamo diventati come la Lombardia è stata perché c'era una medicina territoriale che funzionava. E questo è un dato incontrovertibile. Quindi attenzione a parlare della medicina generale in una certa situazione. Prima di parlare bisogna che abbiamo tutti i dati, e questo è giusto che sia così, per poter dare delle valutazioni. Concludo con un altro discorso. Certo, cosa si può fare? Sicuramente la medicina generale è in un momento di evoluzione.
Io stesso faccio parte di un progetto per quello che riguarda la medicina generale sul territoriale, per quanto riguarda i team e i micro team, perché è questo il futuro della medicina generale. Cioè la medicina generale in questo momento è in un momento di grande sviluppo. Vi posso assicurare che le difficoltà che abbiamo avuto, tutto quello che ci hanno detto e che ci hanno fatto fare, che ci continuano a far fare, comprese le vaccinazioni anti-Covid in questo momento, sono cose che ci vengono sicuramente a pesare, ma noi le facciamo lo stesso. Noi le facciamo lo stesso, le continuiamo a fare e questo però ci porta anche a pensare come deve evolvere la medicina generale. E ripeto, le medicine di gruppo integrate, piuttosto che i team e micro team, che sono il futuro di tutto il discorso, sono un modo nuovo e secondo me anche moderno per vedere e dare soluzioni anche a quelle cose di cui parlavate prima. Cioè il fatto che gli hub, piuttosto che gli ospedali, diciamo, circondariali, gli ospedali periferici, vengono a mancare, ma in realtà dobbiamo anche domandarci lì stesso se abbiamo bisogno di questo tipo di ospedali o se invece non c'è bisogno di potenziare la medicina territoriale. E questo secondo me è un altro dato. Io chiudo dicendo il tema grosso è se il medico di medicina generale fa parte o meno del sistema sanitario nazionale, ma non per sua scelta, badate bene, lo dico bene, non per sua scelta. Per cui è questo il dato. Grazie. Grazie Cristiano. Allora, do una risposta breve io, era rivolta a te, ma insomma dicono è vero che nel 2021 sono stati ridotti i nuovi posti nella scuola che forma i medici di medicina generale. La risposta è no, sono stati leggerissimamente aumentati, di molto poco rispetto ai bisogni, ma non sono stati ridotti. C'è un'altra osservazione in cui si diceva in questa riunione manca forse un cappello importante sul fatto che la sanità deve essere pubblica e che le scelte di Zaia stanno andando in un'altra direzione. Allora, lo ripeto, noi abbiamo voluto con questo corso di formazione non parlare del sistema sanitario regionale. Abbiamo fatto l'anno scorso un altro corso di formazione durante l'estate, affrontando tutti i vari componenti del sistema sanitario regionale e anche dando critiche e proposte alternative. In questo caso non dico che non è importante, perché sarebbe sciocco dirlo, ma ci focalizziamo, ripeto, sul ruolo degli amministratori, quindi in ambito di macro scenario non ci entriamo perché è un altro target questo corso. Ecco, però non è che ci siamo dimenticati di tutte le picconate che in questi ultimi 10 anni il servizio sanitario regionale pubblico ha ricevuto da Zaia e dai tecnici che lui si è scelto. Ok, allora ha chiesto di intervenire Ariele Baraldo, ma nel frattempo è riuscita ad entrare finalmente a rientrare Anna Maria Bigon. Quindi Ariele, se era una domanda al volo, perché non voglio essere scortese, ti do la parola, e se no la lascio ad Anna Maria Bigon. Dimmi tu se era una cosa focus, la fai, prima la consigliera. Ok, Ariele Baraldo. Ok, allora Anna Maria, avevo detto che sei stata sindaco di un comune del Veronese, me lo segno perché me lo dimentico sempre, Povegliano Veronese, e per 2 mandati, prima sei stata assessore, quindi hai vissuto da amministratrice, adesso sei consigliera regionale, sei in 5ª commissione, e quindi diciamo il tuo intervento stasera era proprio in questa serata di introduzione generale dare un po' il contesto nel quale secondo te gli amministratori si muoveranno e nel rapporto che ci deve essere all'interno del partito anche nelle attività e nelle funzioni di voi consiglieri regionali. Quindi grazie, eccoti la parola e bentornata. Che c'è Grazie, stato un po' scusatemi.
esatto, scusatemi tanto se sono dovuta uscire per un impegno che non potevo evitare. Allora, io infatti sono Anna Maria Bigonga, sono stata sindaco 10 anni, prima assessore, vice sindaco, quindi è un'esperienza amministrativa locale abbastanza lunga. Tra l'altro un paese della provincia di Verona dove, come tanti altri paesi, i servizi spesso sono carenti. Parlo di servizi sociosanitari. Sapete che il sociale comunque compete al comune, spesso viene data la delega all'USL per quanto riguarda la gestione, pochi rimangono in capo al comune, ma i cittadini vanno dal sindaco e dagli amministratori, per cui la necessità di dare risposte ci sono. Dall'altra parte abbiamo un sistema, come si è detto prima, anche sanitario, che di fatto di anno in anno abbiamo visto noi amministratori sempre più carente per quanto riguarda la prossimità e il territorio. Perché? Perché da una parte abbiamo la difficoltà dei cittadini nel reperire spesso il medico, medici di base, sentivo prima parlare anche Cristiano per quanto riguarda appunto i medici. Anziché cercare di integrarli, dall'altra parte abbiamo una carenza progressiva. Adesso è stata deliberata l'elenco delle zone carenti nella regione Veneto ed effettivamente di zone carenti ce ne sono tante. Dall'altra parte abbiamo anche un sistema sociale dove effettivamente insomma, la regione può investire e come consigliere regionale le battaglie che stiamo facendo all'interno del Partito Democratico sono proprio queste. Da una parte di investire molto di più nei servizi sociali. Perché? Perché abbiamo tutta una fascia 0-6 anni che compete alla regione, di diretta gestione della regione e che sono servizi fondamentali per la famiglia, per tutti, per il cittadino e che devono essere assolutamente integrati e supportati. Dall'altra parte abbiamo un sistema anche sanitario che la regione deve assolutamente gestire, secondo noi in un modo sicuramente migliore e integrare quello che è l'aspetto di prossimità. Perché? Perché mentre prima avevamo comunque, e cerco di collegare quelli che sono i servizi sociali e sanitari, avevamo ad esempio l'ospedale anni fa che ricoverava un paziente anche per una semplice bronchite parecchio tempo e quindi bene o male aveva comunque un posto. Adesso abbiamo tante persone che si rivolgono all'ente locale perché? Perché hanno l'anziano in casa, il familiare, la persona disabile, hanno tante persone hanno delle persone da assistere. Dall'altra parte appunto l'amministratore che deve dare i servizi e deve rispondere, perché è sempre l'amministratore comunque intermediario, spesso anche con l'USL, attraverso anche la conferenza dei sindaci. Quindi tutti questi ruoli sono in correlazione ovviamente con la regione. Adesso da un anno e mezzo appunto sono consigliere regionale e le battaglie che stiamo facendo sono proprio queste. Anche l'ospedale di prossimità, che di fatto sta per essere depotenziato completamente da parte della regione, lo vediamo, gli ospedali di provincia in tutta la regione del Veneto sono stati progressivamente o chiusi o depotenziati. Anche questi sono servizi fondamentali poi anche al cittadino di fatto, perché da una parte comunque abbiamo magari dei punti di primo intervento o di pronto soccorso che possono dare immediata risposta. Dall'altra abbiamo magari anche dei servizi di medicina e punti nascite che vicini al territorio. Questo depotenziamento ha di fatto aumentato la possibilità da parte del cittadino di accedere ai servizi privati con dei costi a carico, perché non dimentichiamo che molti milioni di euro sono stati posti a carico del cittadino proprio per pagarsi le visite private. Perché? Perché di fatto c'è stato un depotenziamento anche nelle specialità e quindi anche le liste d'attesa hanno comportato un accesso al privato. Anche qua è evidente che la persona che ha una fragilità economica si rivolge più spesso all'ente locale anche per chiedere disponibilità economica, perché abbiamo un cittadino altrimenti di serie A e uno di serie B, quello che si può curare e quello che magari non si può curare. E quindi anche la disponibilità da parte dell'ente locale di sostenere ovviamente i propri cittadini. La regione deve intervenire anche qua e le battaglie che stiamo facendo per le liste d'attesa sono numerose. Perché? Perché da una parte, vedete, solo quest'anno sono state ufficialmente dati i dati. 90.000 visite durante il periodo di Covid specialistiche non effettuate. Ma non è questa la realtà.
perché sappiamo perfettamente che spesso non tengono nemmeno il nome della persona che chiama, per cui le liste d'attesa sono molto molto più lunghe e anche questo è un problema enorme. Il fatto di potenziare la medicina di territorio non solo aiuta l'ente locale con i propri cittadini direttamente, ovviamente che sono responsabili anche per la loro salute, li aiuta anche in questo, perché se potenziamo, se diamo degli strumenti attraverso una medicina di gruppo ai medici di base, da una parte facciamo una prevenzione ovviamente maggiore, diamo delle risposte anche specialistiche maggiori, evitiamo gli accessi agli ospedali e pronto soccorso e ovviamente supportiamo anche economicamente e indirettamente quelle che sono le esigenze dei cittadini, perché tutti hanno gli stessi diritti. Ecco, se poi magari possiamo entrare più nello specifico anche dei servizi, Claudio. Allora, secondo me potrebbe essere interessante, Anna Maria, che tu potessi delineare alcune integrazioni possibili tra le funzioni che adesso tu hai come consigliera regionale e le funzioni, per esempio, di un sindaco, di un assessore nel territorio, avendo tu ricoperto quel ruolo. Secondo me in questa serie introduttiva questo passaggio potrebbe essere molto utile, perché poi abbiamo voluto, l'abbiamo organizzato insieme al gruppo consigliare, ma abbiamo specificamente voluto che, e vi siete resi disponibili, vi ringraziamo, che te e Francesca siate presenti o l'una o l'altra in ciascuna delle serate, proprio per favorire la cinghia di trasmissione. Allora, essendo stato tu sindaco, che cosa magari ti aspettavi? Stiamo parlando dell'ambito sanitario, sociosanitario e sociale, nella parte un po' più in alto delle funzioni del partito, e adesso che sei dall'altra parte, come vedi la faccenda e che cosa ti aspetti sempre nell'ambito della sanità e del sociale dalla parte di là. Secondo me una tua riflessione, avendo ricoperto entrambi i ruoli in questa sera, potrebbe essere molto esponente, come esponente politico, come esponente politico, non c'è dubbio. Ovviamente in questi ambiti di come poter far funzionare meglio il collegamento tra consiglieri regionali e amministratori locali, e che tipo di informazioni, scambio, dialogo, proposte, battaglie si possono fare in sinergia e unendo i due piani. Questo era... Beh, io credo che la battaglia, e ne abbiamo parlato più volte anche insieme come gruppo sanità, fondamentale è quella della sanità pubblica. Noi dobbiamo, è un primo punto di partenza che ci unisce tutti, dagli amministratori locali a quelli ovviamente regionali, attraverso quello che è il nostro partito, perché se noi non lanciamo un tema forte, che è quello della sanità pubblica, che può essere anche, è stato detto più volte, ma di fatto non l'abbiamo mai portato avanti pesantemente e con forza, io credo che questa sia la prima battaglia. La relazione sta qua, sta all'interno delle stesse sensibilità che c'è tra l'amministratore locale e ovviamente quello regionale in questo caso, ma anche ovviamente può essere anche a livello nazionale, ma soprattutto per la sanità sociosociale che è competenza della regione. La rete è fondamentale, l'informazione è fondamentale. Tante volte manca anche l'informazione di servizi attraverso l'ente locale anche al proprio cittadino. Perché? Perché se noi parliamo, e noi abbiamo fatto un sondaggio ultimamente, nel rapporto che c'è tra cittadino, amministratore locale e medici di territorio, non c'è assolutamente informazione e questo è fondamentale. Il partito qua si può inserire dando un'informazione corretta prima di tutto e mettendo in relazione quelli che sono i vari ruoli e istituzioni, perché le battaglie se le facciamo insieme è evidente che hanno una forza maggiore, ma possono essere fatte, ad esempio il sindaco è responsabile della salute del proprio cittadino, ma non ha nessuna competenza diretta sotto l'aspetto sanitario, mentre ce l'ha sotto l'aspetto sociale. Parlo per quanto riguarda i servizi, evidentemente, perché poi appunto è responsabile della salute del proprio cittadino, è il primo responsabile. Ma nello stesso tempo anche l'ospedale è fondamentale, quindi l'aspetto sanitario, il medico è fondamentale come informazione proprio anche all'ente locale e come battaglia. Perché? Perché l'abbiamo visto anche nel Covid.
quando i medici cercavano, ad esempio, dei punti per le vaccinazioni o per i tamponi, prima ancora, avevano bisogno dell'amministratore. L'amministratore ci chiamava, quello locale, mi chiamava come consigliera, come hanno chiamato sicuramente anche gli altri, no? Che ruolo potesse avere, che responsabilità poteva avere nel mettere a disposizione un locale, cosa molto semplice, ma di fatti questo è emerso. Quindi la relazione tra i vari ruoli, in questo caso la regione e il comune, è stata fondamentale, perché il contatto quotidiano che avevamo e di relazione è servito da una parte di supporto all'ente locale, ma nello stesso tempo anche l'informazione data dal sindaco, dall'amministratore a noi per come era la situazione a livello locale, cosa che magari noi non avevamo direttamente. Quindi il territorio, cosa che, e qua mi introduco anche come partito, cosa che spesso abbiamo perso. Negli ultimi anni abbiamo perso magari come contatto diretto del territorio. Il Covid ci ha insegnato, tra le tante cose, oltre all'importanza della sanità pubblica, oltre all'importanza soprattutto di quella territoriale, fondamentale, per i motivi che ho detto anche prima, ci ha insegnato anche che la relazione e il territorio sono fondamentali. Se noi non integriamo con questi, credo che non riusciamo né a fare le battaglie da una parte, ponendoci gli obiettivi che ci siamo detti, e dall'altra parte nemmeno avere le informazioni che dovremmo avere l'uno con l'altro. Ok, grazie Anna Maria. Allora, io lascerei aperte, grazie mille ancora, lascerei aperta alle domande. Aveva chiesto la parola e quindi se vuole prendere poi, diciamo, le domande possono riguardare anche ovviamente l'intervento di Anna Maria Bigon. Quindi Ariele Baraldo, avevi chiesto la parola. Nel frattempo che ti... l'amico Alessandro Sinigaglia dice: ma a me risulta che nei bandi ci sono meno posti, quindi per medici e medicina generale, ha anche messo nella chat. Allora, io francamente non ero entrato in questa, se vuole rientrare brevemente Cristiano, però io avevo parlato con uno dei 3 medici di medicina generale che fa parte di chi organizza la formazione. Lui mi aveva detto: quest'anno riusciamo ad avere qualche posto in più. È vero che non sono andato a verificarlo, per cui la mia informazione era legata a uno dei 3 coordinatori del corso di formazione, però se poi nei bandi effettivamente ci sono meno posti, andrà approfondito. Ecco, non so se Cristiano tu hai delle informazioni in merito, perché Alessandro ha proprio citato numeri e bando, quindi io vi ho detto qual era la mia fonte, la approfondiamo, insomma, perché se effettivamente ci sono meno non ho posti, nessun dato in più, non ho nessun dato, quindi si può magari la approfondire, approfondiamo anche tu, certo. Cristiano, all'interno della FIMS, o comunque di andare a capire se effettivamente ci fossero meno posti quest'anno rispetto all'anno scorso nel corso di formazione di medici e medicina generale. Questa sarebbe un'altra un'assurdità, insomma, quantomeno da evidenziare. Ok, prego, allora Ariele. Sì, sono qui, buonasera. Innanzitutto ringrazio